Musica Giovedì 10 febbraio al Teatro Eden di Treviso un evento speciale è il concerto di musica jazz del Matteo Sabatini New York Quintet realizzato anche grazie al fondamentale contributo di Zoogami da sempre promotore di progetti legati alla musica jazz Downing è il titolo dell'ultimo CD del MSNYQ registrato da Fresh Sound Record si tratta di sonorità jazz all'avanguardia, giovane vicino allo smooth jazz sessofonista e compositore italiano a distanza a New York Matteo Sabatini mescola l'appassionato e romantico melodiale italiano con l'energia poliritmica new yorkese La sua musica presenta influenze da Charlie Parker a Brad Maldau a Joshua Redman filtrate dal suo stile personale Sia le sue composizioni che il suo improvvisare si basano su uno sviluppato e ricchissimo senso dell'armonia impiegata in modo complesso e non funzionale Dove nasce questo sound? Questo sound tipicamente di New York Nasce nel cuore di New York Niente A chi ti sei influenzato? Ma tantissimi Sarebbe impossibile Dirli tutti comunque In particolar modo i musicisti con cui suono Quindi soprattutto i giovani Aaron Parks, Mike Moreno, Lagi Lund Tantissimi musicisti con cui suono Con cui facciamo session Ci scambiamo composizioni, idee E' proprio A New York è bellissimo Per un jazzista Sì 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 Membri del Quintetto sono alcuni tra i migliori giovani talenti del panorama jazzistico internazionale Quali Mike Moreno, Aaron Parks, Matt Closey o Calvert Grazie